Ehi bella raga, benvenuti in questo nuovo video, come potete notare sono in un mondo di diamanti beh appena creerete un mondo troverete tutta sta roba appena, il mondo intero fatto di diamanti ed è una cosa bellissima secondo me, potete creare la vostra casa sopra i diamanti cioè siete dei ricconi cazzo beh la mod è semplicissima come potete notare, però comunque ci sta come mod oh, fatemi finire la mia casa per favore beh c'è quasi finito, si no, no, no ok raga stavo dicendo, beh questa mod è semplicissima e aggiunge questo mondo, un nuovo mondo quando ho creato un nuovo mondo fatto tutto di diamanti beh a me sinceramente piace poi comunque vedete voi cosa potete fare, che ne so i diamanti non mancano volete fare un piccolo di diamanti, rompete sto cazzo di diamanti e fate un diamanti vediamo quanto è profondo che non ho ancora visto eh beh, non è tanto profondo eh saranno tipo 5 o 6 blocchi anche di più secondo me non è niente di speciale, è solo una mod che riempie Minecraft di diamanti levate diamanti levate diamanti, eccoli wow prendiamo di là, c'è un albero beh, ci sarà un pezzettino di terra anzi no c'è la terra andiamo a vedere si, ci sono dei pezzi dove c'è la terra e dei pezzi che praticamente è tutto di diamante io mo' spiego come installarla questa mod molto simpatica un mondo di diamanti l'ho sempre sognato bella raga ok, allora come mod è molto semplice da installare basta avere la mod e basta non serve neanche mod log quindi andiamo subito su percento app data percento punto Minecraft bin apriamo l'ultimo file Minecraft sempre con un mirar ragazzi ok, a questo punto dobbiamo eliminare la cartella meta-inf quella fastidiosa cartella scritta in maiuscolo ok scritta così meta-inf scritta in maiuscolo qua si trova poi apriamo la mod e prendiamo questi 4 file e le trasciniamo dentro Minecraft appunto già poi se volete 2 mini items fate voi è solo per comodità e la mod è questa appena creerete un mondo troverete il mondo pieno di diamanti per se ci fare quello che volete io vi saluto e ci vediamo al prossimo video bella raga ciao